Musica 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 Mi chiamo Stella Manufrini Per andare in Messico mi hanno detto ci sono belle spiagge Stai sparando le ponte che ci si è andata e non ci sono andate e questo ci andrò per sapere il nome E poi si me ne vorranno dare Buonissima Passione E semplicità Un'allegria Una veterana Che è la Galluccio E basta che mi vedi in faccia perchè mi devi votare Mi sono iscritta perchè vorrei sempre andare in Messico Eccetera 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 Andare in Messico perchè mi piace piacere Allora allora La matematica non proprio veramente due mondi a parte P*** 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 Io mi chiamo Judith Pucce Votare per me perchè sì E basta Mi piace quando viaggiare La fotografia La fotografia E anche mi piace la mia guiculina P*** E simpatica Creativa E basta Te basta Te basta Te basta Tu hai guardato Io devi votare per me perchè sono una fanatica P*** Perchè Io ho bisogno di andare a Locustico Con la Spagnola Però mi piace tantissimo la cultura Che devo andare per tutti Sono divertente Soy divertita Artistica Fitabueña Fitabueña Creativa Però non lo so, no, ho bisogno di tanti voti. Mi chiamo Flavia Guarino e dovete votare per me? Musica, un po' autoterapie musicali, radio e tante altre cose. Mi sono adora, eclettica, pragmatica, empatica e molto estroversa fondamentalmente. Ambiziosa. Mille, dai, mille voti per me! Grazie.